Nella tenue chiaria della sera, la primavera si annuncia al cuore ferito, al sogno che spinge sul nemico invisibile sapori di memorie, cumuli d'ansie e attese, e accende il tepore dell'aria, dei fiumi, delle valli, delle magiche notti di luna. È un macigno, o Signore, questa amara verità, e le mie forze di carta non riescono a smuoverlo. Il raggio muore nell'insenature di montagne, l'onda si increspa, senza uno scoglio dove frangersi. Il passero canta nella sua gabbia malinconica. Qui raggomitolo il tempo, e sorvolo i giorni di nebbia, con gli occhi di colomba. Qualcuno ci narri dell'acqua, qualcuno ci doni una pausa di vento.